Siamo sempre attivi. Suggellaste col sacrificio della vita il vostro amore a Gesù, casto sposo delle vergini, otteneteci dal Signore la grazia di conservare con la purezza dei costumi sempre viva la fede nei nostri cuori. Cielo ove rifulgete, al nostro sguardo con la corona della verginità e la palma del martirio, spargete su quanti vi invocano il sorriso del vostro potente patrocinio. Venerata da una secolare tradizione, quale patrona del latte materno, concedete benigne le grazie che si impetrano con lacrime ai piedi del vostro trono. Da Rovigno d'Istria, che conserva le vostre spoglie profumate di incorrotte, a Carinaro, che si vanta della vostra protezione gloriosa, vi giunga gradita la preghiera di quanti vi amano. Benediteci in vita, confortateci in morte, perché possiamo un giorno godere con voi la gloria del Santo Paradiso, così sia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Era nel principio, ora e sempre, nei secoli, nei secoli. Era nel principio, ora e sempre, nei secoli. Santa Eufemia, Santa Eufemia, Santa Eufemia. Anche con un tono, diciamo così, un po' più basso, però certamente è un appuntamento annuale per noi di Carinaro, per la nostra comunità, per la nostra gente. È un momento a cui teniamo in modo particolare, siamo legati in modo affettivo, ma anche ecco, cristianamente alla nostra santa protettrice Santa Eufemia, a cui ci lega non solo oggi, ma anche i secoli passati, i nostri antenati, che hanno sempre espresso in modo così semplice, hanno espresso il loro attaccamento e il loro legame alla nostra santa protettrice Santa Eufemia, che in questi giorni la vogliamo onorare in modo religioso attraverso le varie celebrazioni e soprattutto attraverso la novena e poi con la solennità della celebrazione del giorno 16 che avremo la presenza del nostro illustre concittadino, il nostro cardinale Crescenzo Seppi. Thank you.
Dio onnipotente, per intercessione di Santa Eufemia, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Viva Santa Eufemia! Buona festa a tutti!